Sa Punta de Saliga, che in italiano significa la punta dell'alga, si erge lungo il litorale di Porto Scuso, nella Sardegna sud-occidentale, offrendo uno spettacolo naturale unico. Un tempo classificata come penisola, di recente è stata separata dalla costa dal progressivo avanzare del mare, trasformando gli ultimi 2,5 chilometri in un'isola a sé stante. Questo cambiamento sottolinea la delicatezza dell'equilibrio tra terra e acqua. In un ambiente in cui le correnti depositano abbondanti alghe e la macchia mediterranea cresce tenace tra la sabbia. L'assenza di grandi infrastrutture e la presenza di vegetazione autoctona conferiscono a Sa Punta de Saliga un aspetto selvaggio, enfatizzato dalle distese di alghe che spesso si accumulano lungo la riva. Tra queste si possono osservare piccole creature marine che trovano riparo e nutrimento, mentre i volatili costieri sorvegliano l'area in cerca di cibo. In questo scenario, la natura conserva tutta la sua autenticità, ma la separazione dalla terraferma racchiude un velo di malinconia. La trasformazione del paesaggio è il segno tangibile di un processo continuo che ricorda quanto sia fragile e mutevole la linea di confine tra la costa e il mare. Il mare ha tracciato un nuovo confine, separando per sempre Sa Punta de Saliga dalla terraferma, ma la sua essenza rimane immutata nella trama di sabbia, alghe e vegetazione costiera. Le acque limpide e calme che incorniciano quest'isola continuano a custodire un ecosistema di straordinaria ricchezza, dove le praterie di Posidonia oceanica ospitano un'infinità di creature marine, piccole e silenziose, che si rifugiano tra le sculture naturali del fondale marino. Le correnti, incessanti, modellano questo luogo, portando con sé nuove forme di vita che si adagiano sulla sabbia e sulle alghe in un gioco silente di rinnovamento. La vegetazione, resistente e discreta, si arrampica tra le dune di sabbia, con lentisco, cisto e ginepro, che raccontano di una Sardegna che sa resistere, adattandosi a ogni mutamento. Gli uccelli marini, fermi e attenti nel cielo, osservano questo angolo di terra e acqua, che oggi più che mai appare sospeso nel tempo, una testimonianza di quanto la natura possa ribaltare, senza preavviso, un panorama che sembrava eterno. Il richiamo del mare si fa ancora più evidente. La distesa d'acqua, ora tra variabile e costante, continua a segnare inesorabile il destino di un luogo che non è più una penisola, ma una piccola isola, separata dal mondo ma pur sempre parte di esso. Questo cambiamento non è che un ulteriore capitolo nella continua storia di un habitat marino che vive in simbiosi con il territorio, un luogo che, pur mutato, continua a raccontare la sua bellezza in silenzio. La fragile convivenza tra la costa e il mare emerge in ogni dettaglio a Sa Punta de Saliga. Il tempo e le correnti marine hanno plasmato il profilo costiero, dividendo l'ultimo tratto del promontorio e trasformando l'antica penisola in un'isola isolata dal resto della terraferma. Il mutamento del territorio mette in luce la potenza dell'acqua, capace di modellare il paesaggio e di riscrivere i confini. Nell'ambiente circostante si osserva una fitta presenza di alghe e accumuli di Posidonia, habitat fondamentale per numerose specie marine. Gli uccelli di passaggio sostano in cerca di cibo, approfittando della quiete di un luogo privo di insediamenti umani rilevanti. La macchia mediterranea, con i suoi arbusti resistenti, si intreccia alla sabbia, colorando i dintorni di toni verdi e argentei, mentre i venti spesso intensi ne scolpiscono la crescita. La recente separazione, che ha dato vita a un'isola a pochi passi dalla costa, trasmette un senso di malinconia. Un paesaggio un tempo familiare ora si presenta come un frammento distaccato, dove la natura continua a seguire i propri ritmi,
lontano da eccessivi interventi esterni. Il fascino di Sapunta de Saliga risiede proprio in questa dimensione sospesa, in cui l'ecosistema marino e terrestre convive in un equilibrio tanto precario quanto autentico.